5, 4, 3, 2, 1, sinistra per destra e 20, destra 2 tieni, 20, tornante sinistro, 30, destra 4 tieni, per sinistra 4 taglia e lascia e 20, al rail, più dettaglia, per destra 3 tieni e 40, tornante destro, 30, sinistra 2 tieni, per destra 2 apre, 30, tornante sinistro vai e apre e chiude 3 tieni, chiude 3 tieni, per destra 3 tieni e sinistra tieni, per destra 3 due tempi scompone e chiude e non tagliarla, per sinistra tieni e destra 4 corta e 50, e frena tanto, destra 2 gira, e sinistra 2 gira vai e 50, vai cambiare passo eh, destra per sinistra 4 e 20, dosso su destra 5 e 50 e frena lungo, sinistra 3 chiude subito, 3 chiude subito, per destra 3 vai e 50 in mezzo alle case, e 30, sconnesso e ritarda destra 2, tieni e non tagliarlo, per sinistra 4 lungo e 80 e frena, tornante destro, per tornante sinistro e subito dietro, sinistra 4, subito sinistra 4, 50, ritarda tanto, destra 2, chiude al fondo, per sinistra 2 vai, per sinistra 2 vai, e 30, sinistra 5 e 30, sinistra 3, tieni e taglia, per destra 3 non tagliarla, apre e chiude e 10, dosso subito sinistra 2, occhio agli appoggi, per destra 2 tieni, e sinistra 2 taglia, e 10, ponte in versione destra, e sinistra 2, per destra 2 scivola, per destra 2 scivola, e 30, ritarda sinistra 3, tieni, per destra e sinistra 2, per destra e sinistra 2, per destra 2 scivola su ponte, destra 2 scivola su ponte, 20, ritarda sinistra 2 taglia, 30, e destra 2, stretto sale, destra 2, stretto sale 20, ritarda, sinistra 2, tieni, vai pieno per sinistra 4, tieni per destra, inversione sinistra 20 dosso, su destra 4, lunga, chiude 3 al fondo chiude 3 al fondo e 20 e dopo, destra 2, dopo, destra 2, gira, tieni per sinistra, lascia, e 10, sinistra 2, tieni stretto per tornante destro bravo, 10, destra 2, continua, tieni stretto per tornante sinistro, leva sinistra, tieni, 30, ritarda, destra 2, tieni e vai 30 e al palo, destra 3, tieni subito corta e 20, ritarda, tornante destro che continua in destra, tieni per sinistra 2, tieni e vai e 10, sinistra 2, tieni stretto per destra, ritarda, sinistra 2, gira stretto, tieni al fondo per 20, destra 2, taglia destra 2, taglia, 50 sinistra 2, tieni, taglia e 20, ritarda tanto, destra 2, tieni per sinistra 4, chiude 3 al fondo e 20, fredda destra 2, tieni e vai e sinistra 4, lunga, tieni al fondo e 10, al palo, destra 2, non tagliarla 30, ritarda, destra 4, chiude al palo, gira per 20, sinistra 5, strettoia e 30, dosso su sinistra 4 e 40, sinistra 4, chiude sul dosso e 20, sinistra per dosso su destra 4, taglia al fondo e 20, sinistra 4, tieni subito su dosso per destra, non tagliare e 20, destra non tagliare e 20, sinistra 3, tieni subito per destra 3, taglia e 20, ritarda, sinistra 2 tieni stretto, sul dosso occhio alle gomme sporche, per 50 destra 4, 20, sinistra 3, tieni per destra 4, tieni e sinistra 3, tieni, ritarda le taglia per destra lascia e 20 alla chiesa Bivi, destra 2, giù per sinistra e 50 dopo il dosso, sinistra 2, tieni rotto molto sporco per destra 2, non tagliarlo e 30 destra 2, piano destra 2, piano e sinistra 4, apre e chiude 3 al rosso chiude 3 al rosso e 20 destra 2, sudosso, tieni stretto 20 sinistra 4, chiude 2, tieni stretto 10 destra 2, gira 50 dai giù sinistra 3, taglia, lascia 20 sinistra 4, 10 tornante sinistro e 10 destra 4, lascia e per destra 2, gira destra 2, gira e sinistra 4, lascia per 30 Bivi in sinistra 2, meno 4 30 Albiri destra 3, tieni subito vai e apre 50 al cartello sinistra 4 per destra 4, tieni per 10 sinistra 2, gira 20 destra 3, tieni per sinistra, lascia e 10 sinistra 2, tieni subito taglia per 10 destra 2, apre e chiude Albiri apre, chiude Albiri e continua a gira per sinistra 2, rotella e 10 sinistra 2, non tagliarla per destra 5, vai destra 5, vai e 30 ritarda destra 4, chiude Array tienilo stretto tienilo stretto per sinistra 3, tieni e vai e 50 sinistra 3, tieni per ritarda destra 4, tieni e 50 inversione destra per destra bravo per destra per sinistra 4, tieni per destra chiude Al Fondo chiude Al Fondo e 30 tornante sinistro 20 tornante destro 30 dai Bella destra 2, taglia tieni per sinistra 4, lunga chiude la sepe chiude Al Fondo chiude Al Fondo per destra 3, chiude Al Bivio 50 e sinistra 3, tieni per destra 3, taglia e sinistra 4 sinistra 4, chiude Al Giallo continua allo lungo 50 e frena destra 2, tieni per sinistra 2, tieni subito e destra 4, tieni 30 sinistra 3, tieni subito 10 per ritarda destra 2, chiude subito e sinistra 2, giravai giravai 10 alla ringhiera destra 2, tieni per sinistra 3, vai e 30 destra 2, tieni destra 2, tieni 10 sinistra 2 sinistra 2 per destra 2 30 e sinistra 2 sul fine vai va bene, dai